Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amo. Oggi recitiamo i misteri dolorosi del Santo Rosario. Io credo in Dio, Padre Onipotente, Creatore del Cielo e della Terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito del Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, partì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, pulì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno insuscitò da morte, salì al cielo e siede alla destra di Dio, Padre Onipotente. Dirà per aggiudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, e la risurrezione della carne, la vita eterna. Amo. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà come il cielo così intera. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amo. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Gloria a Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amo. Gesù mio, perdona le nostre morte, preservaci dal fuoco dell'inferno e porta al cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della Tua misericordia. Il primo mistero doloroso, l'agonia di Gesù nell'orto degli olivi. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il Tuo nome, venga al Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come il cielo così intera. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo nei nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci per il male. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore è contento. Sei benedetta tra le donne e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore è contento. Sei benedetta tra le donne e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e al Spirito Santo, come era il principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù mio, perdona le nostre colpe, per servici del fuoco all'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente tutte le più bisognose della tua misericordia. Il secondo mistero doloroso è la flagellazione di Gesù alla colonna. Padre nostro che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome, venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà come il cielo così intero. Darci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci del male. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della tua misericordia. Il terzo mistero doloroso di coronazione di spine. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome e venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come il cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come al principio ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della tua misericordia. Il quarto mistero doloroso, Gesù è caricato della croce. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo così intera. Darci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è contento. Sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore, contento. Sei benedetta, brava donna, e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era il principio e all'ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù mio, perdona le nostre colpe e preservaci dal fuoco dell'inferno. Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della Tua misericordia. Il quinto mistero doloroso, la crocifissione e la morte di Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come il cielo così intera. Darci oggi il nostro pane quotidiano, rimette a noi i nostri debiti, come noi li mettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta, brava donna, e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta, brava donna, e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta, brava donna, e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta, brava donna, e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta, brava donna, e benedetto è il frutto del Tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria Maggi di Dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria Maggi di Dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come al principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Santa Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra salve. A te ricorriamo, esuli, figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. O so dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo Seno. O clemente, o via, o dolce Vergine Maria. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Amen. Grazie. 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 Oggi Gesù ci ricorda l'amore verso Dio è completato dall'amore per il prossimo. Amberai il tuo prossimo come te stesso ci dice. Qualche volta è difficile farlo, allora riconosciamo la nostra debolezza. Signore, Tu sei la via che riconduce al Padre, abbi pietà di noi. Cristo, Tu sei la verità che illumina i popoli, abbi pietà di noi. Signore, Tu sei la vita che rinnova il mondo, abbi pietà di noi. Signore, pietà. Dio, omnipotente, abbi misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini di buona volontà. Noi Ti odiamo, Ti benediciamo, Ti adoriamo, Ti glorifichiamo, Ti vendiamo grazie per la Tua gloria immersa. Signore Dio, Re del Cielo, Dio Padre Onnipotente, Signore Figlio Onnigenito, Gesù Cristo, Signore Dio, Aniello di Dio, Figlio del Padre, Tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi. Perché Tu solo il Santo, Tu solo il Signore, Tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito il Santo, nella gloria di Dio Padre, amico. Preghiamo. O Dio, Tu sei l'unico Signore, e non c'è altro Dio all'infuori di Te. Donaci la grazia dell'ascolto, perché i cuori, i sensi, e le menti, si aprano alla sola parola che salva, il Vangelo del Tuo Figlio, nostro Sommo ed Eterno Saciudote. Egli è Dio e vive e regna con Te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amén. Dal Libro del Terzo Ronomio Mosè parlò al popolo dicendo, Temi il Signore, tuo Dio. Dio osservando per tutti i giorni della tua vita, Tu, il tuo figlio, e il figlio del tuo figlio, tutte le sue leggi e tutti i suoi comandi che io ti do, e così si allunga la tua vita. Ascolta, oh Israele, e vada di metterli in pratica, perché tu sia felice e crescete molto di numero nel paese dove scorre il latte e il miele, come il Signore, Dio dei tuoi padri, ti ha detto. Ascolta, Israele, il Signore è il nostro Dio, il Signore è uno solo. Tu amarai il Signore, tuo Dio, con tutto il cuore, con tutta l'anima e con tutte le forze. Questi precetti che oggi ti do ti stiano fissi nel cuore. Parola di Dio Prendiamo grazie a Dio Ti amo, Signore, mia forza Ti amo, Signore, mia forza Signore, mia roccia, mia forza Mio liberatore, mio Dio, mia rupe, di cui trovo riparo Mio scudo e baluardo Mia potenza e salvezza Ti amo, Signore, mia forza In bocca il Signore, degno di lode, sarò salvato dai miei nemici Mi assalirono nel giorno di sventura, ma il Signore fu mio sostegno Mi portò a largo, mi liberò perché mi vuoi bene Ti amo, Signore, mia forza Viva il Signore e benedetta la mia rupe Sia esaltato il Dio della mia salvezza Egli concede il suo re grande vittoria Si mostra fedele al suo consacrato Ti amo, Signore, mia forza Dalla lettera agli ebrei Fratelli, gli israeliti sono diventati sacerdoti in gran numero Perché la morte impediva loro di durare a lungo Cristo invece, poiché resta per sempre, possiede un sacerdozio che non tramonta Perciò può salvare perfettamente quelli che per mezzo di Lui si accostano a Dio Essendo egli sempre vivo per intercedere a loro favore Tale era infatti il sommo sacerdote che ci occorreva Santo, innocente e senza macchia Separato dai peccatori ed elevato sopra i cieli Che non ha bisogno ogni giorno come gli altri sommi sacerdoti Di offrire sacrifici prima per i propri peccati E poi per quelli del popolo Perché egli ha fatto questo una volta per tutte Offrendo se stesse La legge infatti costituisce i sommi sacerdoti Uomini soggetti all'umana debolezza Ma la parola del giuramento posteriore alla legge Costituisce tale il figlio reso perfetto in eterno Parola di Dio Le andiamo grazie a Dio Alleluia, alleluia Se uno mi ama Ausseverà la mia parola Dice il Signore E il Padre mio mi amerà E noi veremo a Lui Alleluia Il Signore sia con voi E con il tuo spirito Dall'angelo secondo Marco Glorio a te, oh Signore In quel tempo si accostò a Gesù uno degli scrivi e li domandò Qual è il primo di tutti i comandamenti? Gesù rispose Il primo è Ascolta, Israele Il Signore Dio nostro è l'unico Signore Amerai dunque il Signore Dio tuo con tutto il tuo cuore Con tutta la tua mente e con tutta la tua forza E il secondo è questo Amerai il prossimo tuo come te stesso Non c'è altro il comandamento più importante di questo Allora lo scriva gli disse Hai detto bene, Maestro È il secondo verità che Egli è unico E non ve altri all'infuori di Lui Amarlo con tutto il cuore E con tutta la mente E con tutta la forza E amare il prossimo come se stesso Val più di tutti gli olocausti e i sacrifici Gesù vedendo che aveva risposto saggiamente E gli disse Non sei lontano dal regno di Dio E nessuno aveva più il coraggio di interrogarlo Parola del Signore Glorie a te, un Cristo Fratelli e sorelle Meditiamo su questa parola In silenzio dei nostri cuori Professiamo la nostra fede Credo in un solo Dio Padre onnipotente Creatore del cielo e della terra Di tutte le cose invisibili e invisibili Credo in un solo Signore Gesù Cristo Unigenito Figlio di Dio Nato dal Padre Prima di tutti i secoli Dio da Dio Luce da luce Dio vero da Dio vero Generato Non creato Della stessa sostanza del Padre Per mezzo di Lui Tutte le cose sono state create Per noi uomini E per la nostra salvezza Vi scese dal cielo E per opera dello Spirito Santo Si è incarnato Nel seno della Vergine Maria E si è fatto uomo Fu giocisto per noi Sottoponzi e pilato Morì e fu sepolto Il terzo giorno E' riuscitato Secondo le scritture E' salito al cielo E si era alla destra del Padre E di nuovo verrà nella gloria Per giudicare i miei morti E il suo regno non sarà la fine Credo nello Spirito Santo Che il Signore le dà la vita E procede dal Padre e dal Figlio Con il Padre e il Figlio E' augurato e glorificato E' appallato per mezzo dei profetti Credo la Chiesa Una Santa Cattolica e Apostolica Professo un solo battesimo Per il perdono dei peccati Aspetto la risurrezione dei morti E la vita del mondo che verrà Amen Entrati a far parte Della famiglia di Dio Con il battesimo Preghiamo il Signore Perché ci dia la grazia Di amarlo come un Padre E di amarci tra noi Come fratelli Preghiamo insieme Dicendo Ascoltaci o Signore Ascoltaci o Signore Per il Papa e i pastori della Chiesa Siano nel mondo i veri adoratori del Padre E gli umili servitori degli uomini Preghiamo Ascoltaci o Signore Per tutti i cristiani Dimostrino nel rispetto e nel servizio dei fratelli più poveri La verità del loro amore verso il Padre di tutti Preghiamo Ascoltaci o Signore Per la nostra comunità La partecipazione all'unico pane Aumenti la nostra fede E irragi la nostra carità Preghiamo Ascoltaci o Signore Per la guarigione di tutti i malati Soprattutto i nostri parochiani Preghiamo Ascoltaci o Signore Dio di mensa e bontà Che sempre ascolti la voce dei tuoi figli Sostieni il nostro incerto cammino Con la forza del tuo spirito Per Cristo nostro Signore Amen Benedetto sei tu Signore Dio dell'universo Dalla tua bontà Abbiamo ricevuto questo pane Frutto della terra E del lavoro dell'uomo Lo presentiamo a te Perché diventi per noi Cibo di vita eterna Benedetto è il secolo del Signore Benedetto sei tu Signore Dio dell'universo Dalla tua bontà Abbiamo ricevuto questo vino Frutto della vita E del lavoro dell'uomo Lo presentiamo a te Perché diventi per noi Un veranda di salvezza Benedetto nel secolo il Signore Pregate fratelli e sorelle Perché il mio e il vostro sacrificio Sia riadito a Dio Padre Omnipotente Il Signore riceva dalle tue mani Questo sacrificio Allora e gloria del suo nome Per il bene nostro E di tutta la sua Santa Chiesa Questo sacrificio Che la Chiesa ti offre Signore Salga a te Come offerta pura e santa E ottenga a noi La pienezza Della tua misericordia Per questo nostro Signore Amén Che il Signore sia con voi E con il tuo Spirito In alto i nostri cuori Sono rivolti al Signore Rendiamo grazie al Signore Nostro Dio E cosa buona e giusta È veramente cosa buona e giusta Nostro dovere È fonte di salvezza Rendere grazie sempre e in ogni luogo A te Signore Padre Santo Dio onnipotente ed eterno Nella tua misericordia Hai tanto amato gli uomini Da mandare il tuo Figlio come Redentore A condividere in tutto Fuorché nel peccato La nostra condizione umana Così hai amato in noi Ciò che tu amavi nel Figlio E in Lui, servo obbediente Hai ricostruito l'Alleanza Distrutta dalla disobbedienza Del peccato Per questo mistero di salvezza Uniti agli Angeli e ai Santi Cantiamo con gioia L'imno della tua lode Santo, Santo, Santo Il Signore è Dio dell'Universo I Cieli e la Terra Sono pieni della tua gloria Osanna nell'alto dei Cieli Benedetto colui che viene Nel nome del Signore Osanna nell'alto dei Cieli Padre veramente Santo Fonte di ogni santità Santifica questi doni Con l'effusione del tuo Spirito Perché diventino per noi Il corpo e il sangue Di Gesù Cristo Nostro Signore E Lui, offrendosi liberamente La sua passione Prese il pane E rese grazie Lo spezzò Lo diede ai suoi discepoli E disse Prendete e mangiatene tutti Questo è il mio corpo Offerto in sacrificio Per voi Dopo la cena Allo stesso modo Prese il calice E rese grazie Lo diede ai suoi discepoli E disse Prendete e bevetene tutti Questo è il calice del mio sangue Per la nuova ed eterna alleanza Versato per voi e per tutti In remissione dei peccati Fate questo in memoria di me Mistero della fede Annunziamo la tua morte Signore Proponiamo La tua risoluzione Nell'attesa della tua venuta Celebrando il memoriale Della morte e l'isoluzione Del tuo figlio Ti offriamo Padre Il pane della vita E il calice Della salvezza E ti rendiamo grazie Per averci ammessi Alla tua presenza A compiere il servizio Sacerdotale Ti preghiamo umilmente Per la comunione Al corpo E al sangue di Cristo Lo Spirito Santo Ci riunisca In un solo corpo Ricordati Padre Della tua chiesa Diffusa Su tutta la terra E qui convocata Nel giorno In cui Cristo Ha vinto la morte E ci ha resi partecipi Della sua vita immortale Rendi la perfetta Nell'amore In unione Con il nostro Papa Francesco Il nostro Vescovo Pietro E tutto l'ordine Sacerdotale Ricordati Dei nostri fratelli Che si sono Attormentati Della speranza Della risurrezione E di tutti i defunti Che si affidano Alla tua Clemenza Ammettili A godere La luce Del tuo volto Di noi tutti Abbi misericordia Donaci di aver parte La vita eterna La vita eterna Insieme con la Beata Maria Vergine Madre di Dio Con Beato Giuseppe Suo Sposo Con gli Apostoli E tutti i Santi Che in ogni tempo Ti furono graditi E in Gesù Cristo Tuo Figlio Canteremo La tua gloria Per Cristo Con Cristo E in Cristo A te Dio Padre Onnipotente Nell'unità Dello Spirito Santo Ogni onore E gloria Per tutti i secoli Dei secoli Amine Il Signore Ci ha donato Il suo spirito Con la fiducia E la libertà Dei figli Diciamo insieme Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato Il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta La tua volontà Come il cielo Così in terra Dacci oggi Il nostro pane Cotidiano E rimetti a noi I nostri debiti Come noi Li rimettiamo Ai nostri debitori E non ci indurre In tentazione A rimarerci Allo male Liberaci O Signore Da tutti i mali Concedi la pace Ai nostri giorni E con l'aiuto Della tua misericordia Vivremo sempre Liberi dal peccato E sicuri Da ogni turbamento Dell'attesa Che si compie La beata speranza E venga il nostro Salvatore Gesù Cristo Tuo regno La tua potenza E la tua Niente secoli Signore Gesù Cristo Che hai detto Ai tuoi apostoli Vi lascio la pace Vi do la mia pace Non guardare Ai nostri peccati Ma la fede Della tua chiesa E donare unità E pace Secondo la tua volontà Tu che vivereni Nei secoli Dei secoli Amén La pace del Signore Sia sempre con voi E con il tuo Spirito Scambiatevi un segno di pace Agnello di Dio Che togli i peccati del mondo Abbi pietà di noi Agnello di Dio Che togli i peccati del mondo Abbi pietà di noi Agnello di Dio Che togli i peccati del mondo Dona noi la pace Dati le invitati Alla cena del Signore Ecco l'aniello di Dio Che toglie i peccati del mondo Oh Signore Non so ne vengono di partecipare Alla tua manessa Ma di soltanto una parola E io stavo salvato Alla cena Il Signore Dio nostro E l'unico Lo amerai con tutto il cuore Il Signore Dio Il Signore Dio Il Signore Dio Preghiamo Continua in noi Dio Dio La tua opera di salvezza Perché i sacramenti Che ci nutrono in questa vita Ci preparino A ricevere I beni promessi Per Cristo Nostro Signore Amén Il Signore sia con voi E come il tuo Spirito Vi benedica Dio L'Impotente Padre Figlio E Spirito Santo Amén La Messa è finita Andate in pace Crediamo grazie a Dio Fratelli e sorelle Cari parrucchiani Vi ringrazio Che siete stati con noi Tramite l'internet Buona giornata E buona settimana A tutti Grazie Grazie